4, 3, 2, 1, vai, ok, 30 accenno destro, 40, accenno sinistro, per destra 6, chiude 2 al verde, gira, chiude 2, ok, così, 50 addossati, sinistra 3 stretta, per destra 2 gira, 2 gira, 50, destra 3 no, per sinistra 3, 40, alla casettina, sinistra 3 lunga, chiude poco alla fine, per attenzione, sinistra 3 meno, 3 meno qua, per tornante destro poi, tornante destro, pulito, scende 50, molta attenzione, sinistra 4 tieni, subito destra 3 meno, subito destra 3 meno, subito sinistra 4, 30, e bivio sinistra 3 pela, 3 pela, 50, ok, destra 5 subito, attenzione, sinistra 4, 30, e sinistra 3 gira poco, per, occhio, attenzione, stacca, destra 4 tieni, e bivio destra 3 meno meno, 4 tieni, destra 3 meno meno, buttala e apri, così, 100, destra 6, per, al cartello bivio, destra 1, 1, apri 6, subito sinistra 3, scivola forse, per, destra 6 e subito sinistra 6 no, per, destra 5 diventa 3 al rosso, diventa 3 al rosso, in, sinistra 4, chiude 3 al muretto, e subito destra 3, subito sinistra, subito destra 3 gira, 3 gira, 50, destra 4, 30, e al palo bivio, sinistra 2, 2, per, sinistra 4, in, attenzione, destra 4 meno, 4 meno, in, al palo sinistra 2, per, alla roccia, destra 4, e subito sinistra 3 più, 40, e destra 3, e subito, 3 qua, eh, subito, sinistra destra 5 pela, in, sinistra 5, e stacca al bivio, sinistra 2 meno, 2 meno, vai, 100 avvista e tossati, e dopo il cartello, sinistra 5, 20, e al cartello sinistra 4, credici, 50, e destra 3, destra 3, per, destra 3 meno meno, e subito sinistra 3, apre 4 meno meno, e non forzare, attenzione, stacca forte, bivio destra 3 meno gira, 3 meno gira, 30, e bivio sinistra 2 meno, 2 meno, eh, sconnessa e pozzanghera, ok, 70 sinistri, e dopo il dosso 30, e ritardo al bivio destra 1 gira, qua, occhio alla passanghera qua, uno gira, occhio, va bene, per, sinistra 4, poco lunga, sale 50, alla pianta sinistra, sinistra 3, 2, tempi, sconnesso il primo, e sì il secondo, bivio destra 1, ritarda, 50, alla zebra sinistra 4, lunga, apre, 50, scicca a destra qua, ok, 50, al bivio sinistra 3, più più, 80 destri, alla chiesa bivio, ritarda da poco, destra 1 gira, ok, 40, bivio sinistra 3, 50 sinistri, e poi l'altro bivio sinistra 3, e subito, destra 1 meno, pulito, sacca prima, sacca prima, in sinistra 5, 30, e qua tutto pulito adesso, alle zebra sinistra 2, tieni, subito a destra 2, gira molto, occhio, destra 2 gira molto, subito a sinistra 2, gira molto, 2 gira molto, subito a destra 2, gira, apre, e forse sì, forse sì, butta dentro, 30, destra 4, attenzione subito, sinistra 4 chiude, e attenzione alla telecamera che chiude 3, 20, destra 5 poi, subito a sinistra 3, 30, scende, 3 qua, sinistra a destra 5, 20, e alle gomme rosse sinistra 3, in, destra 6, e subito dopo il dosso, destra 3 più, per sinistra 4, due tempi, per, all'ampione sinistra 4 meno, da salta, tieni sinistra, 100, tieni sinistra qua, così, sinistra 6 per, sinistra 3 no, 3 no, subito, destra 5, 30, e stacca il video, stai al centro, sinistra 3, va bene, siamo meglio di 5 secondi, ok, 120, accenno sinistra, vai, 80, sinistra 5 più, più lunga lunga, rail, e attenzione, il blu stacca forte, destra 1 più, ricordati la pozzanghera qua, eh, 30 a destra, in sinistra 4, cuore, 40, e la pozzanghera poi, attento, a cancello destra 4, più sporca e tieni, 4 più sporca e tieni, 50, a muretto sinistra 3, 20, e a cancello destra 4, molta attenzione, subito sinistra 3, 20, destra 3 più, scende sconnessa, 30, e tutto acqua poi adesso, sinistra 4 meno, 4 meno, in compressione per, destra 3 meno meno, tutto acqua per 200 metri, e occhio, subito sinistra 5, vai, 30, dosso in destra 3 meno, 30, 3 meno qua, dopo il dosso, eh, 30, sinistra 5, la pozzanghera è terra qua, occhio, vai pieno però, 30, dosso, in destra 6, acquaplaning, 30 sinistri, destra 6, acquaplaning qua, attento, allo spiazzo, sinistra 4 meno meno, meno umida, 4 meno meno, umida, 100, vai, vai adesso, così, dosso vai, 70, e attenzione, stacca poco, destra 4, tieni, e chiede poco alla fine, 80 sinistri, e occhio all'acqua è in uscita, subito destra 5, destra 5 qua, diventa 4 meno, più dettra il cartello, per sinistra 3, gira molto, 3 gira molto, e la cabina 3, 4 lunga, 40, sinistra 3, in destra 3 meno, 3 meno qua, sale diventa 4 alla roccia, e subito sinistra 3, gira, è umida alla fine, ricordati, umida alla fine, dosso vai, 70, dosso vai, 70, ok, dai cartelli sinistra 4, per dosso scende, per stacca, destra 4, acqua, 120, destra 4, acqua, 120, e attenzione, non forzare dopo il palo, sinistra 4, tieni, e stacca forte, destra 2, chiude lo scolo, alla fine c'è lo scolo, qua, 30 destri, sinistra 2, apre alla fine, 2, apre alla fine, 40, e non forzare, attenzione, stacca, sinistra 4, tieni, destra 3, meno no, 3, meno no, scompone, per sinistra 3, sporca, 30, sporca, 30, dopo il palo, sinistra 4, meno in compressione, 20, e destra 3, su dosso, e al palo verde, ancora 3, 50, sinistra 3, meno, 3, meno qua, 3, meno, in, destra, sinistra 4, meno no, 50, e la cabina destra 3, si sporca, destra 3, si sporca, per destra 3, 30, sinistra 3, meno, un po' sporca in uscita, ci sarà lo scolo, eh, per destra 4, sporca, no, per sinistra 4, diventa 3, 40, occhio, destra 3, sporca, sì, 3, sporca, sì,